Il rock non è nato con Elvis, è nato qui, a Chicago. E tutto è cominciato con un blues elettrico che nessuno era pronto ad ascoltare. Una città ventosa, ma torrida, densa, elettrica nel blues. Perché proprio a Chicago il blues cambia pelle e ha acceso la miccia di ciò che diventerà poi il rock. Chicago è stata la meta di centinaia di migliaia di afroamericani in fuga dal sud segregazionista e sfruttatore. Persone che scappavano da violenza, razzismo, fatica, portando con sé i segreti, i riti, le ferite e gli incantesimi musicali del delta del Mississippi. E quella grande migrazione non ha solo cambiato una città, ha cambiato la musica moderna. Ma la storia del blues elettrico di Chicago e della nascita del rock è soprattutto la storia di due uomini, due fratelli, Leonard e Phil Chess. Arrivati negli Stati Uniti nell'autunno del 28 dalla Polonia, nessuna formazione musicale, nessuno strumento in mano, nessuna vocazione artistica, avevano in mente solo una cosa: il desiderio feroce di farsi una vita in America. Ed è questa la verità spesso dimenticata. Prima della leggenda romantica della musica, c'erano uomini con idee, ambizione, rischio e fame di riuscire. Tutto comincia nel 1947. Leonard Chess gestisce il Macomba Lounge, un locale di Chicago. Lì incontra Evelyn Haron, della comunità ebraica di Chicago, che ha appena fondato una piccola etichetta, Aristocrat Records. Leonard investe e, nonostante i dubbi, decide di seguire un intuito: fare incidere un disco a un bluesman del Mississippi. Un tizio con una voce possente, un'anima ruvida e un nome destinato a diventare leggenda: Muddy Waters. Nato McKinley Morganfield, cresciuto nelle piantagioni di cotone, figlio del Delta, allievo ideale della tradizione di Robert Johnson e Son House. Il giorno stesso dell'uscita del disco, I Can't Be Satisfied e Feel Like Going Home, le 3.000 copie stampate vanno esaurite in poche ore. È un terremoto. E quando poco dopo Waters registra Louisiana Blues, decide di aggiungere la batteria per un suono più potente. Leonard Chess è scettico, ma succede qualcosa di enorme. Il blues comincia a diventare rock. Aristocrat Records cambia nome, diventa Chess Records. E qui arriva un altro colpo di scena. La Chess si appropria di una registrazione fatta da Sam Phillips a Memphis, un brano dal titolo esplosivo, Rocket 88, firmato dalla band di Ike Turner con Jackie Branston alla voce. Ritmo veloce, testo entusiasta su una nuova automobile. Chitarra leggermente distorta perché l'amplificatore era caduto e si era danneggiato. Un incidente, ma una rivoluzione. Molti storici considerano Rocket 88 il primo vero brano di rock and roll della storia. Il disco arriva in cima alla classifica Rhythm and Blues e salva economicamente anche la Chess Records. È l'inizio dell'ascesa. Dopo Rocket 88, la Chess soffia un altro artista ai concorrenti. Sempre grazie al fiuto di Sam Phillips, arriva a Chicago un uomo gigantesco, magnetico, dalla voce ruvida come carta vetrata. Chester Barnett, soprannominato Howlin' Wolf, il lupo ululante, una forza della natura. Una personalità che segnerà il suono di Chicago per sempre. Ma c'è un artista che non finisce né con Chess né con Sam Phillips e che merita comunque un posto d'onore. Elmore James, chitarrista visionario, anello di congiunzione tra Robert Johnson e il futuro Johnny B. Good.
Incide brani che diventeranno classici del rock blues. Shake Your Money Maker, The Sky is Crying, It Hurts Me Too. La storia passa anche da lui. Shake your money maker, shake your money maker. Indipendente, elettrico e devastante. Ma il 1955 è l'anno in cui tutto cambia. Arriva un personaggio strano, originale, ma anche imprevedibile. Otta Hellas Bates. Nato nel 1928 nel Mississippi, è diventato Hellas McDaniel. Trasferito a Chicago negli anni 30, studia violino e musica classica. Poi abbandona Bach e Beethoven per una chitarra economica Harmony e si innamora del boogie di Louis Jordan e del blues di John Lee Hooker. Incontra Jody Williams e nascono gli Hipsters, una band grezza, ribelle, urbana, con Roosevelt Jackson al washed up bass, ossia un contrabbasso fatto con una sola corda e un manico di scopa, Billy Boy Arnold all'armonica e Jerome Green alle maracas, destinato a restarle accanto poi per anni. Suonano per strada a Maxwell Street, vengono rifiutati dalla VJ Records, liquidati come Jungle Music. Ma alla Chess succede l'imprevisto. Leonard ascolta McDaniel e resta colpito da quello stile chitarristico ritmico, quasi percussivo, pieno di tremolo. Registrano un brano chiamato Uncle John, poi ribattezzato con un nuovo titolo, Bo Diddley. Ed è così che nasce anche il suo nome d'arte. E nasce un ritmo primordiale, un battito tribale, il futuro Jungle Beat. Quel ritmo diventerà la base per decine di artisti. Buddy Holly, Everly Brothers, Rolling Stone, The Doors e tutta la generazione tra anni 50 e 70. McDaniel registra anche I'm a Man, un blues diverso, niente autocommiserazione, niente malinconia, solo energia, orgoglio, potenza. È uno dei primi esempi di rock blues. Le due canzoni arrivano al primo posto della classifica Rhythm and Blues nel maggio del 55 e Bo Diddley diventa il primo artista rock a raggiungere quella vetta, poche settimane prima del ciclone Rock Around the Clock. Bo Diddley diventa anche un fenomeno live, chitarre rettangolari, invenzioni, scenografie, eccentricità. Introduce nella band la prima chitarrista solista donna, Peggy Jones, detta Lady Bo. È la prima donna della storia del rock. Scrive brani leggendari, Pretty Thing, Who Do You Love, ma non ottiene il riconoscimento che meriterebbe. Dirà anni dopo: sono stato il primo ad aprire quella porta e tutti sono entrati, lasciandomi con la mano sulla maniglia. Ma se Bo Diddley accende la miccia, è un altro uomo a far esplodere la bomba. Chuck Berry. Charles Edward Anderson Berry. Nato il 18 ottobre 1926 vicino St. Louis, amante del boogie, del jazz da ballo, dell'uptown blues di Louis Jordan, folgorato dal blues elettrico di T-Bone Walker e affascinato dall'hillbilly dei Delmore Brothers. Suona la chitarra, sperimenta, combina mondi diversi. Nel 1952, la notte di Capodanno, viene chiamato dal pianista Johnny Johnson per sostituire un sassofonista. Da lì Berry diventa il leader della band, ambizioso, inventivo, capace di tenere il pubblico incollato, con un repertorio che include anche brani country. E succede una cosa importante: anche i bianchi cominciano a seguirlo. Lo chiamano Black Hillbilly. La musica sta abbattendo barriere razziali che la società non riesce a toccare. A fine aprile 1955 Berry parte per Chicago. Vuole ascoltare di persona Howlin' Wolf, Elmore James e soprattutto Muddy Waters. Ed è proprio quest'ultimo a dirgli: vai alla Chess Records. Berry si presenta lì. Leonard Chess gli chiede canzoni originali. Berry torna dopo poche settimane con 4 brani.
Phil Chess ascolta un pezzo intitolato Hide a Red e capisce subito che quella musica è diversa dal blues, diversa dal country, diversa da tutto, è nuova. Il titolo però sembra antiquato, così viene cambiato al volo, ispirandosi ad una scatola di cosmetici sulla scrivania. Nasce Maybelline. Esce il 30 luglio 1955. Chitarra leggermente distorta, ritmo serrato, testo suato veloce e ragazze infedeli. È una voce che non rivela le origini afroamericane del cantante. Il risultato? Un successo immediato. Una scalata fulminea nelle classifiche. Chuck Berry nominato artista più promettente dell'anno da Cashbox. E da lì in poi il rock and roll non sarà più lo stesso. Questa è Chicago, fredda fuori, infuocata dentro. La città dove il blues è diventato elettrico e dove il rock ha cominciato a battere il suo primo vero cuore. In descrizione una playlist essenziale con tutta la musica della Chicago di quegli anni.